Le previsioni meteo in Sicilia. Domenica 4 agosto. Giornata all'insegna di tempo stabile e asciutto. Cielo sereno o poco nuvoloso su tutto il territorio. Temperature massime in calo, con valori massimi fino a 37 gradi. Minime tropicali lungo le coste. Mari. Messina da calmo a poco mosso, Agrigento mare calmo, Catania mare calmo, Ragusa mare calmo, Siracusa mare calmo, Trapani mare da calmo a mosso, Palermo mare calmo, Caltanissetta mare calmo. Grazie a tutti.